ragazzi, visto che oggi è Pasqua, apriremo questo uovo della Bauli, appunto, e dei Pokémon, che è stato un regalo della mia ragazza. Lo faccio vedere meglio. L'anno scorso non c'erano questi Pokémon, invece quest'anno hanno messo i Pokémon di X e Y, Froggy, Chespin, Fennekin. Apriamo. Questo qui è il fogliettino. Questo qua, il laccino. Questa è la carta con Pikachu e mi sa che la carta è uguale a quella dell'anno scorso, però sì, infatti ci stanno i Pokémon di quinta generazione. Questo uovo invece si apre così, ok. Vediamo un pochettino che cosa ci esce. Proprio una... Quale è buona. Questa è la busta di presentazione, penso di XY, sì, XY, che conservo. E invece questo cos'è? Oh, è un portadeck questo qua. Sembra di... vabbè, è impossibile. No. Vabbè, comunque è un portadeck di X e Y. Qui purtroppo non si vede perché c'è il fogliettino, ma ci sono sempre i 3 starter, Chespin, Fennekin e Froggy, che è sigillatissimo. Va bene, questo era l'unboxing dell'uovo dei Pokémon. Un augurio a tutti e ci vediamo al prossimo video. Ciao!